Stiamo andando verso il ghetto, il giro della morte, il giro della morte o il buio stasera signori, dove ci sono delle prostitute che ci attendano. Citti, maniura, qua è una cosa seria. Ah, eccolo te io. Ha gusto, vedi? Pizzaro, il gatto nero. Pizzaro, il gatto nero. Pizzaro, il gatto nero. Pizzaro, il gatto nero. Non passa per Dio, non passa per Dio. Non sta trapassando, non sta trapassando. Non sta trapassando. Non sta trapassando. Passiamo prima noi. Sta ancora vitti la festa di giro. E si che facci paura. Stiamo ancora, non lo faccio, non lo faccio. Non lo faccio, non lo faccio. Non lo faccio. Poi, vedi un bel iPad, non ce più. Ma senti gold in Napoli? Napoli 3.000 Sì, sì, qua Riccardo si sta a leggere tutte le etichette Interessante, va da qua, sembra Napoli Beh, va il mio, mi ha fatto un giro della morte, siamo vivi Vedi i bimbo miei che ride Eh sì, vedi, in quadro, vivo dai bimbo Vedi, fatti metterli sotto Da pizza si vede senza luce Non si vede niente No, fallo mo' il gesto